Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Signore e signori, buonasera, benvenuti a un nuovo appuntamento con Replay, oggi 20 febbraio in diretta dagli studi di Teleeuropa Network. Partiamo dalla Serie A che ha visto il Crotone uscire sconfitto dal campo del Benevento, Crotone che resta ancorato a 21 punti in classifica, quartultimo, a 4 punti dalla SPAL. Domenica ci sarà appunto questo importantissimo scontro diretto in chiave salvezza. Per quanto riguarda la Serie C, la 26esima giornata ha visto trionfare il Rende che ha battuto il Fondi in casa per 3-0. Torna al successo il Catanzaro che ad Agrigento vince contro l'Agragas, mentre termina per 1-1 il derby tra Cosenza e Reggina che si è giocato ieri sera nel posticipo al San Vito Marulla. Parleremo di questo e di molto altro insieme ai nostri ospiti che vado subito a presentare. Partendo dal coordinatore della trasmissione, Franco Segreto. Buon pomeriggio Silvia, a te e agli amici che ci seguono da casa. Poi il tecnico Gianluca Gagliardi. Salve, buonasera a tutti. Per il giornale di Sicilia Massimo Mitidieri. Buon pomeriggio, buon pomeriggio. In rappresentanza del Rende Calcio il tecnico della Berretti, Francesco Modesto. Buonasera a tutti. E il nostro amico Aldo Cenna. Salve. Allora, benvenuti a questa nuova puntata di Replay. Franco, partiamo dalla Serie A. Sì. Appunto il Crotone che perde a Benevento per 3-2, proprio nei minuti finali, al 44esimo della ripresa il Benevento ha trovato il gol vittoria e domenica ci sarà appunto questa importante partita Spal Crotone. Sarò come sempre, come dire, breve nel mio intervento dicendo che si è giocata una carta importantissima la formazione di Zenca a Benevento, non fosse altro perché era passata in vantaggio con questo ragazzo di prospettiva crociata, addirittura c'era stato poi il pareggio del Benevento, il gol del 2-2 di Benali e poi sui titoli di coda il gol di questo nuovo acquisto di Abate, quindi Crotone che deve stare molto attento sulle palle inattive perché 19 gol di quelli incassati sono arrivati proprio da palle inattive, lì che deve lavorare Zenga perché quando una squadra poi come il Crotone che mira a raggiungere la salvezza, quando magari e va in gol, passa in vantaggio, magari recupera lo svantaggio, va come dire, mantenuto a denti stretti. Così non è stato e dicevi bene tu che sarà un altro banco di prove importantissimo, quello della prossima domenica alle 12:30 all'ora di pranzo contro la SPAL di Semplici. 4 i punti che dividono le due formazioni, naturalmente noi facciamo un in bocca al lupo a Zenga e alla sua squadra. Te la parola Silvia. Allora mister, sulla carta sembrava una partita molto abbordabile per il Crotone contro il Benevento che resta sempre fanalino di coda della massima serie, invece è stata una partita comunque ricca di gol perché ci sono state 5 reti. Sì, facile per la classifica ma non perché il Benevento in questo momento non sia una squadra degna per lottare per la salvezza, perché questa è un'altra squadra, un'altra mentalità. Magari il fatto di dover giocare senza più remore di fare o meno risultato perché diciamo, la classifica non glielo permette, gli dà quella libertà mentale di esprimersi alla grande, in più ha immesso qualche giocatore di elevata esperienza e per chiunque, specialmente per squadre come Crotone, quelle che lottano, è un osso duro il Benevento. Massimo, allora De Zerbi, il tecnico del Benevento, ha detto che la loro è stata una vittoria sofferta e meritata, mentre Zenga ha detto che si ritiene molto soddisfatto della sua prestazione e che insomma hanno deciso la gara a 2 episodi finali. Sì, se andiamo a vedere la dinamica dei 90 minuti riscontriamo che il pareggio del Benevento è scaturito da un tiro deviato e che ha ingannato il portiere del Crotone. Il resto sono, come giustamente diceva Franco e mister Gagliardi, sono frutto di sviluppi di palle inattive e penso che la lettura sta semplicemente in quello. La cosa positiva è che comunque sopra non è che le altre squadre stanno correndo, anzi Verona, anche lo stesso Genova, voglio dire, non dovrebbero
secondo me non dovrebbero esserci problemi per il Crotone a mantenere la categoria. Certo, dopo l'ottimo pareggio scaturito a Milano forse ci si aspettava qualcosa in più, però ogni partita ha una storia a sé e quindi c'è da dimenticare immediatamente la partita contro il Benevento e pensare già a quella di domenica prossima contro la Spal. Francesco, tu sei anche un ex giocatore del Crotone, protagonista anche della promozione del Crotone in Serie A. E il Crotone di quest'anno rispetto a quello della scorsa stagione sta facendo un campionato un po' diverso e potrebbe forse raggiungere la salvezza molto prima. Rispetto alle dirette concorrenti, pensi che possa farcela agevolmente? No, agevolmente penso di no, arriveranno fino all'ultimo a giocarsi la salvezza sempre quelle 4-5 squadre che sono nella bassa classifica. Penso che con gli innesti che hanno fatto a gennaio da Ricci, Benali, sono giocatori che lì davanti possono fare veramente la differenza. Purtroppo gli scontri diretti in Serie A contano tanto perché sono 3 punti pesanti e quindi è stato fare un pareggio a Benevento stava proprio di lusso, secondo me, però peccato per i ragazzi che negli ultimi minuti hanno preso il gol dello svantaggio, però penso che con l'aiuto del pubblico a mezzogiorno e mezzo spero che ci sarà tanta gente perché ultimamente allo stadio sta andando poca gente. Ci sarà un po' di fame a quell'ora. Però sta andando poca gente, però lì la squadra secondo me in questo momento ha bisogno proprio contro la Spalle che sia sostenuta dai propri tifosi e che i ragazzi devono giocare una partita comunque non con tanta magari foga di vincere per forza la partita, ma stare attenti a non prenderle di stare con la testa sulla partita perché sono punti fondamentali per loro contro la Spal. Aldo, domenica appunto 25 ci sarà questo anticipo alle 12:30 tra Crotone e Spal. Fai il tuo solito pronostico. Ma il pronostico è questo, io vi auguro che Zenga, che è un bravissimo allenatore, la smetta di essere anche presuntuoso, perché è stato presuntuoso nella partita con il Benevento. Lui l'ha ammesso in una dichiarazione che ha fatto, probabilmente lui ha capito che il pareggio lo poteva portare a casa se fosse stato più accorto nei campi e nel mantenere la squadra più diciamo, non in difesa, ma più accorto come dicevo prima. Con la Spalla è una partita, è uno scontro diretto. Se tu vinci con la Spalla metti la Spalla a 8 punti, mi pare, perché adesso sono 5 punti tra Spalle e Crotone. No, quindi sono 4 punti. 4 punti a 7 sarebbero punti, in stati effetti tu dai una bella scossa e quindi potresti poi fare le altre partite con meno ansia, come diceva Francesco Modesto, il campionato fino alla fine si gioca. Anche il Benevento con questa partita che ha vinto domenica è lì a 6 punti, 7 punti dalla terzultima, ha cambiato tutto, non lo so come si può. Certo, era una partita che doveva non perdere, pareggiare un punto sarebbe stato eccezionale. La presunzione, secondo me, lo ripeto, di Zenga ha costretto il Crotone negli ultimi 2 minuti a prendere il gol e a prendere 3-2. Vinci 1-0, recuperi dal 2-1 al 2-2, ti stai fermo, ti stai calmo, metti gli uomini al posto giusto, cacci un attaccante e metti un altro centrocampista e poi la partita la porti a casa. Purtroppo non è stato così. Maledette palle inattive. Bene, chiudiamo la parentesi con la Serie A, Franco. Passiamo alla Serie C. Vai. 22esima giornata, andiamo a dare lettura dei risultati. Eccoli qua. Catanzaro batte Agragas 2-1. Cosenza... A Siracusa, A Siracusa si è giocato, vero? Cosenza Regina 1-1, Juve Stabia Bisceglie 0-2, Matera Siracusa 2-0, Monopoli Catania 5-0. Rende Fondi 3-0, Sicula Leonzio Lecce 0-0, Trapani Paganese 4-1, Casertana batte Francavilla 1-0. Andiamo a dare lettura della classifica. In testa sempre il Lecce a 56 punti, segue il Catania 49, Trapani 44, Siracusa 39, Rende 38, Monopoli e Matera 37, Cosenza 36, Juve Stabia 33, Francavilla 32, Catanzaro 31, Sicula Leonzio e Bisceglie 30, Regina 28, Casertana 26, Fondi e Paganese 23, Andria 20, chiude l'Agragas a 11 punti.
Allora, Franco, Lecce in fuga a 7 punti sul Catania, il Trapani che vince agevolmente contro la Paganese, Blitz della Casertana fuori casa, Sì. risultato un po' inaspettato. E, insomma, E il pari, il pari pari. tra cose, però io darei la copertina di questa giornata. Al Rende, se mi date la giusto? camera, esattamente, darei la copertina di questa giornata al Rende che ha battuto per 3-0 il Fondi, ha consolidato questo quinto posto in classifica generale con 38 punti, poi vedremo anche gli highlights e li commenteremo insieme a Ciccio Modesto che, come diceva Silvia, allena la Beretti della formazione biancorossa del Rende. E in fuga il Lecce, a questo punto direi proprio di sì, non fosse altro perché a Catania c'è una grandissima confusione e Lucarelli è lì per essere praticamente licenziato, quindi esonerato. Poi avremo una telefonata con un allenatore importante, vedremo gli sviluppi di queste ultime ore. Il Catania domenica prossima riposerà e quindi il Lecce potrà ancora di più avvantaggiarsi di questo riposo e portarsi addirittura a 10 punti. Con 10 punti di vantaggio, se così fosse, è chiaro che insomma, i giochi sono chiusi, poi in 11 gare diventerebbe difficile recuperare 10 punti. E detto questo, perde il Siracusa, vince il Trapani per 4-1, finalmente il Trapani torna alla vittoria contro la Paganese. E il Cosenza pareggia per 1-1 contro la Regina, stiamo vedendo mano a mano le zone diciamo, che riguardano i playoff e chiaramente il Cosenza scivola all'8° posto in classifica generale, dietro ci sono mi pare il Francavilla e il Monopoli che da quando è arrivato Scienza non ha mai perso, oltretutto ha consegnato una cinquina al Catania e per quanto riguarda le zone basse dicevi bene tu che la Casertana ha vinto per 1-0 in trasferta e domenica ci sarà Casertana-Cosenza, mentre sull'altra sponda, quella di Catanzaro, avremo un Catanzaro-Rende tutto da seguire. Te la parola. Bene, allora mister Lecce abbiamo detto sempre più in fuga, comunque è stato tutto molto facile pareggiando sul campo della Sicula Leonzio e insomma, come dire, risultati inaspettati, a parte la sconfitta del Siracusa, non ce ne sono stati. Sono stati risultati roboanti, diciamo, a partire dal Catania. No, il Rende ormai è una conferma, è una realtà di questo campionato e che merita di stare laddove sta perché ha seminato e sta raccogliendo alla grande. Il Lecce non lo ha vinto ma lo può solo perdere questo campionato perché sono 3 le partite di vantaggio, potrebbero diventare 4 ma con una partita in più è una squadra navigata con l'entusiasmo che circonda questa piazza, difficilmente si fa raggiungere. Il Catania ha pagato forse a caro prezzo diciamo, un non equilibrio di una squadra che negli ultimi tempi prendeva troppi gol, il Cosenza l'ha graziato in casa e poi ha subito quest'ondata del Monopoli inevitabilmente perché questa è una categoria laddove non bisogna ricercare un gioco spettacolare o la vittoria con i 5 attaccanti, ma ne potrebbe bastare anche uno perché l'importante è non subire e non prendere gol perché prima o dopo la squadra avversaria qualcosa ti concede. Per il resto è un campionato che si sta delineando, anche sotto ci sono quelle 4 squadre che si stanno un po' staccando e potrebbero essere quelle che alla lunga si giocheranno i play-out. Consideriamo poi che c'è il discorso dei famosi 9 punti, no? Tra l'ultima in classifica e la penultima. Ma altre penalizzazioni in arrivo? È in arrivo per l'Agragas, per cui a quel punto l'Agragas È morta. potrebbe essere morta, tra virgolette, nel senso che sarà già retrocessa se i punti saranno superiori a 9, penso che ci arriveranno comunque. Massimo, facciamo il punto sulle calabresi invece. Il Cosenza con questo punto scivola all'8° posto, il Rende invece sempre più ha raggiunto ormai, manca un punto più o meno la quota salvezza e il Catanzaro ha salvato probabilmente la panchina di Dionigi e la Regina va avanti a piccoli passi. Hai detto tutto tu. Vabbè, aggiungi qualcosa. Allora, intanto partiamo dal Catanzaro che ancora non sono riuscito ad inquadrare, non ha una sua fisionomia questo Catanzaro, passa da buoni risultati esterni a sconfitte anche pesanti in casa. È vero è che domenica scorsa avevo incontrato l'Atletico Leonzio che voglio dire dopo il mercato di gennaio ha cambiato completamente la sua marcia. Diciamo che in un campionato
tecnicamente di bassissimo livello a mio parere, si stanno creando le stesse situazioni che si creano gli anni scorsi. C'è un campionato fino a gennaio, da gennaio in poi assistiamo ad un altro campionato. Per quanto riguarda le calabresi, il Rende sta avendo una marcia assolutamente lineare, ormai Bruno Trocin ha trovato un assetto perfetto per quanto riguarda la sua squadra. Non deve ingannare il 3-0 contro il Fondi, perché il Fondi comunque, specialmente dopo gennaio, aveva trovato tecnicamente anche dei buoni innesti, quindi è un 3-0 che bisogna dare merito al Rende per questo risultato. Per quanto riguarda Cosenza e Reggina, ieri penso che abbiamo avuto modo di vedere due formazioni che, voglio dire, se andiamo a vedere il risultato così pieno può essere una sorpresa, perché sulla carta il Cosenza avrebbe dovuto facilmente vincere nei confronti della Reggina. Ma come tutti sapete, quando si parla di derby ogni risultato lascia il tempo che trova, quindi un 1x2 non avrebbe assolutamente lasciato nessuna sorpresa. Per quello che abbiamo visto, diciamo che la Reggina a gennaio forse tecnicamente si è indebolita, perché comunque mister Maurizi sta cercando di mettere su, ancora non ha trovato a mio parere una giusta fisionomia, mentre il Cosenza, devo dire che ieri personalmente mi ha un po' deluso, ma penso che questo sarà argomento delle prossime domande. Allora, Francesco, Rende quinto posto da solo ormai non è più una sorpresa, penso che anche voi ormai state iniziando a mentalizzare il fatto di ormai salvezza raggiunta. Parliamo di playoff. No, mancano 4 punti. Mancano ancora 4 punti. Ma la squadra lavora bene. Secondo me il segreto di questa squadra qui è proprio quello di avere 20, 24, 25 professionisti seri dove si allenano veramente bene. Io vado a vederli perché loro si allenano sempre prima della mia squadretta che alleno nel Rende, quindi vedo tanta professionalità, tanto lavoro fatto bene. Il mister comunque lo seguono alla lettera, quindi il mister poi è bravo a metterli in campo, fanno quello che gli chiede e i risultati alla fine pagano questo Rende, perché comunque alla fine i numeri sono quelli. Se tu dall'inizio dell'anno inizi e stai sempre lì e ancora ti migliori ogni settimana, vuol dire che il lavoro è un lavoro importante che sta facendo la società, il presidente, il direttore, gli allenatori, i calciatori, perché i calciatori comunque alla fine, anche chi non gioca, perché il segreto poi in queste annate così belle da vivere sono proprio quelli che non giocano, perché ti danno modo di allenarti e fare bene. Grazie. A proposito del Rende dobbiamo dire una cosa importante, appunto la notizia di oggi che ci ha dato l'addetto stampa del Rende, del nuovo Lorenson, che inizia ad essere una cosa concreta. La nuova casa Rende, Rende. Si aspetta l'ok della regione, c'è una dichiarazione. Sì, leggiamo la nota del presidente Coscarella. Siamo pronti a dare il via a questa grande opera avendo già presentato il progetto. Il Comune ha recepito e sottoscritto immediatamente il nuovo accordo con la società. Adesso manca l'ultimo tassello che è legato alla firma dell'accordo di programma quadro. Stiamo vedendo le immagini, che come più volte garantito verrà sottoscritto nel mese di febbraio dalla Regione Calabria. Quindi stiamo attraversando un ottimo momento, i risultati lo stanno confermando, adesso arriva il momento in cui dobbiamo dimostrare di saper stare al tavolo con i più grandi. 10.000 spettatori, Aldo ha seguito anche questa vicenda da vicino, io direi di chiedere ad Aldo proprio qualcosina in merito. Poi ne avremo. Due? Avremo 2 bei stadi, uno perché anche a Cosenza il sindaco ha fatto il comunicato stampa completato di 4-5 giorni di questo ne abbiamo parlato, dove inizieranno i lavori e tutto quanto. Il Rende è la stessa cosa, quindi le città si uniscono in questa maniera e vediamo quello che succede. Io ritengo che il fatto che il Rende abbia preso questa iniziativa è una cosa importantissima, è un risultato bello. Se verrà raggiunto, sicuramente sarà raggiunto. Io aspetterei di vedere quello che poi succede fra qualche giorno,
fra 15-20 giorni, vediamo quello che succede e mi auguro che tutto quello che si dice si realizzi e si realizzi per il bene degli sportivi della città di Rende che lo merita, per il bene della città di Cosenza che lo merita, per il bene di tutti i tifosi che hanno bisogno di avere stadi accoglienti e capaci di poter proporre calcio e spettacolo anche in categoria superiore, perché fare uno stadio di questa portata o fare uno stadio dell'altra portata a Cosenza significa che ci sono prospettive di poter mandare le squadre in categorie superiori, la Serie B, probabilmente fra qualche anno, 5-6 anni, si potrebbe pensare anche alla Serie A. Io mi auguro di non stare più in questa categoria, perché questa è una categoria che sta stretta a tutti, poi un calcio, abbiamo visto un campionato mediocre, abbiamo visto la classifica, come le partite come vanno, insomma c'è tutto un discorso che si deve fare e mi auguro che queste cose poi vengano mantenuti successivamente a questo discorso che stiamo facendo stasera. Bene, ci fermiamo per la pubblicità, torniamo e ci sarà anche un collegamento telefonico con Mimmo Toscano. Restate con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Bentornati per la seconda parte di Replay. Allora, dovremmo avere in collegamento telefonico mister Mimmo Toscano. Pronto? Buon pomeriggio. Grazie di essere intervenuto con noi oggi in trasmissione. Ciao allora, Mimmo, buonasera. Partiamo da una domanda un po' scomoda. Rumors lo danno vicino al Catania. Sto leggendo questi rumors che stanno girando, mi fa molto piacere essere accostato a una società importante, una squadra importante come quella del Catania, però ad oggi non c'è stato nessun contatto. Non c'è stato nessun contatto, Mimmo, comunque insomma i siti specializzati, anche Sky Sport, parlano di questo esonero che se non è avvenuto avverrà da qui a pochissimo e naturalmente, come diceva anche Silvia, si fa il tuo nome. E detto questo, come inquadri il campionato del Catania? Parliamo del Catania, se dovesse essere la tua nuova panchina, insomma, noi te lo auguriamo. Ma credo che il Lecce stia facendo delle cose straordinarie. Il Catania fino a domenica scorsa, anche se ha avuto qualche battuta d'arresto, ha fatto un campionato tenendo testa al Lecce fino ad oggi. È normale che nessuno si aspettava un risultato così nei numeri negativo del Catania, però credo che il campionato sia abbastanza positivo. Credo che il Catania debba cercare di tenere vivo il campionato fino alla fine, consolidare il secondo posto e sperare che il Lecce possa fare qualche passo falso, perché poi nel calcio sì, 7 punti sono tanti, però nel calcio non si può mai sapere, basta un periodo negativo, degli episodi che ti girano contro che il campionato può cambiare. Ti faccio fare una domanda da Massimo Mitidieri, che è qui oggi con noi. Ciao Mimmo, buon pomeriggio. Tutto bene? Buon pomeriggio. Ciao, ciao. Senti, vabbè, la domanda è dopo, perché noi addetti ai lavori dobbiamo pungolare, perché di solito quando c'è un allenatore che viene esonerato, un altro che subentra, parliamo sempre della seconda parte del campionato. Qui diciamo, tra virgolette, una cosa un po' atipica questo esonero. Ecco, l'allenatore che subentra, come imposterebbe la cosa, sapendo già la piazza qual è e i rumors che ci sono? In linea generale, non parlo di te. Ma credo che innanzitutto il campionato di Lega Pro è un pochettino più complicato rispetto agli altri campionati, perché finito il campionato ci sono eventualmente i playoff che sono tante gare, quindi diventa un altro mini campionato. Innanzitutto devi cercare di convincere la squadra e l'ambiente che puoi farcela fino alla fine, di raggiungere il primo posto, poi cercare di arrivare nelle migliori condizioni fisiche e mentali a un'eventuale lotteria di playoff per giocartela nel migliore dei modi. Bene,
Parliamo un attimo delle calabresi di Serie C, non so se hai avuto modo di vedere il derby di ieri sera, comunque terminato sull'1-1, il Cosenza che ha avuto questa battuta d'arresto che adesso si trova ottavo in classifica, mentre il Rende sempre più in corsa. Ma è normale, ci può stare che dopo una serie di risultati positivi, di un periodo molto positivo come quello del Cosenza, puoi imbatterti in un pareggio in casa, in un derby, ci può stare, però il campionato, la seconda fase del campionato del Cosenza è molto positivo, sarà una delle squadre che darà filo da torcere nei playoff. Invece il Rende si sta confermando non più una sorpresa ma una grande realtà per la continuità dei risultati, di prestazioni, di spensieratezza con cui la squadra va in campo, organizzata, non soffre nessuna compagine, perché anche con Lecce e con Catania ha fatto delle buone prestazioni anche perdendo. Bene, mentre per quanto riguarda il Catanzaro, la panchina di Dionigi sembrava in bilico, mentre con la vittoria contro l'Agragas è rimasto tutto al suo posto. No, credo che il Catanzaro abbia fatto un risultato importante ad Agrigento. Mi sembra un po' anomalo la panchina di Dionigi in discussione, perché il Catanzaro quest'anno dovrebbe essere un campionato di transizione e ottenere i playoff sarebbe un grande risultato, con tutte le vicissitudini che hanno attraversato in questa stagione, tra il cambio di società, situazioni regresse non facili, il processo per illecito del 2013, quindi non è facile, ti distolgono un pochettino dal campo e quindi possono condizionare l'andamento del campionato, però credo che raggiungere i playoff per il Catanzaro sarebbe un ottimo obiettivo. Aldo. Buonasera Mimmo. Aldo Cennamo. Buonasera. Ti volevo chiedere questo, un allenatore importante come te, che è stato anche in piazze importanti, come mai ancora non ha... Perché so che tu hai difficoltà anche, hai avuto molte richieste però hai avuto difficoltà. Adesso che c'è questo Catania, una piazza importantissima, una squadra importante, anche una squadra blasonata in Serie A, in questo momento cosa pensi? Che è possibile che tu possa andare a Catania? Ma guarda Aldo, dopo due scelte non felici, il ritorno a Terni dove mi sono dimesso dopo 4 giornate, e l'avventura l'anno scorso di Avellino, che secondo me poi alla fine, oggi guardando quello che è successo in un anno di lavoro, non è stato un'annata del tutto negativa, vado con i piedi per terra prima di fare una scelta definitiva. Ho avuto diverse richieste, sicuramente Catania è una di quelle che è da prendere in considerazione, da valutare il contesto e cosa si va a fare quando si va a scegliere una situazione del genere. Grazie Mimmo. Il tecnico Gianluca Gagliardi. Io colgo l'occasione per salutarti innanzitutto. Ciao Gianluca, come stai? Bene, bene. Poi volevo soltanto fare una chiosa dicendo che eventualmente il Catania che fa l'acquisto e sicuramente se lo deve augurare il Catania di prendere Toscano, perché è una categoria che gli sta stretta, lo ha meritata sul campo, però come giustamente dice rimettersi in gioco significa anche prendersi un rischio e una responsabilità. Io gli auguro tutto il bene possibile. Grazie Gianluca, sì, metti in preventivo anche il rischio e le responsabilità che ci sono facendo questa scelta. L'ho già fatto dopo Terni, andare a Novara, nuova sfida, riportare il Novara in Serie B. Questo non è quello che mi spaventa. La cosa che voglio essere certo è che ci sia la situazione giusta per lavorare bene, per poter portare di nuovo Catania in un campionato importante come quello della B. Massimo, in C'è chiusura? Massimo di dire che poi lo salutiamo. Giusto una curiosità, ipoteticamente a Catania andresti da solo o con il tuo staff tecnico? Assolutamente con il mio staff tecnico. E il tuo secondo in questo momento chi è? Michele Napoli, come è sempre stato. Come è A sempre posto. stato, sì. No, volevo la conferma. Allora grazie Mimmo, grazie per essere di essere intervenuto, in stato bocca al con lupo. noi. Buon pomeriggio. Ciao, grazie Mimmo, in bocca al buonasera. lupo, ciao ciao. E allora mi pare che insomma
dovrebbe essere lì la cosa, no Ciccio? Sia aperto Ciccio, cammin facendo. Hai fatto una battuta, fatti vedere dalle telecamere, no? Hai fatto un... è lì per firmare. Secondo me è già firmato. Vabbè, è stata bella la partenza dicendo io non ho avuto nessun contatto con Catania. Sì, ma non avrebbe risposto all'ultima domanda che ha fatto Diciamo lui. Vabbè, che diciamo un in bocca al lupo a finché Mimmo, non dai, c'è assolutamente se lo merita, se lo va merita. bene la che nota ufficiale del Catania non può va bene che un neanche elemento parlare. come lui, un allenatore come lui, torni in pista, mi sembra giusto e logico, insomma, Noi tifiamo del per suo lui, spessore e ovviamente. della sua caratura, ci mancherebbe altro. Noi Vai, tifiamo per lui, ovviamente. Allora, partiamo con gli highlights, che vogliamo andare a vedere? Andiamo a vedere il rende innanzitutto. Ciccio, allora ce li commenti Ce li tu questi commenti highlights? tu? I gol del rende? Andiamo a vedere questo 3-0 sul Fondi, ok? Rende Fondi. Ok. Arriva subito dalla regia. Guarda il... Rende Fondi, eccola Ecco. qua. Rende in maglia biancorossa e il Fondi in maglia scura e qui c'è il gol di Ricciardo. Questo è un bomber. Lui in allenamento fa sempre gol, è impressionante. Era sul filo del fuorigioco, Sul filo del fuorigioco, un bel gol ha fatto. Anche se il primo tempo io non c'ero alla partita perché stavo guardando mio figlio che giocava a San Marco Argentano, poi mi sono fatto raccontare un po' la gara. Sì. Mi dicono che il primo tempo è stato un po' contratto, ma il secondo tempo invece il Rende ha fatto una grande partita. Questo è il gol, se la porta avanti con i tacchetti, con la suola, invita il portiere all'uscita. Questa Elezai non è male questo portiere, nonostante i 3 gol beccati, È uno dei migliori della categoria insieme a Forte. E ho visto che anche De Brasi, il vostro... È il 95, è interessante, poi il mister lo conosce già ha sostituito da tanti benissimo, anni. Sì. Forte passato alla Casertana. Qui c'è il cambio, forse come diceva Gianluca Pasqua in gol e gol il cambio è importante, perché entra... Tavo. Actis Sgoretta è uscito? È uscito Ricciardi. Ricciardo, sì. E qui c'è praticamente il 2-0, che viene segnato proprio da Actis Sgoretta, giusto? Sì. È un lancio di Laribbi, se non sbaglio. Gigliotti. Trova Actis Goretta, invita il portiere, mi pare che il pallone proprio ha fatto il tunnel, se non erro. Qui sono i tifosi del Rende che naturalmente soddisfatti applaudono. Ecco qua, Gigliotti, cross in aria, palla per Actis Goretta. Sì, e il tunnel al portiere sotto le gambe gli passa la palla Silvia, vedi? Sì. Del 2-0 per il Rende, poi ha abbozzato una timida reazione il Fondi che è allenato da Sanderra da qualche settimana, ma non è che le cose siano cambiate. Qui c'è una respinta con i pugni del portiere del Rende De Brasi e qui dovremmo, vediamo praticamente un'altra azione del Rende che viene respinta dal portiere Rezzai. Gol di Ferreira. E gol di Ferreira, questo è un gioco da ragazzi. Che chiude la partita. Ping pong, destra, sinistra, palla in rete. Bene, 3-0. rientriamo in studio. Allora, mister, lei ha visto la gara? No, ho visto le immagini. Ha visto le immagini, vabbè, comunque. Vi posso ripetere, sembra noioso, ma quando si verificano cose del genere, quindi campionati come sta facendo il Rende, bisogna andare sempre a ritroso. Il ritroso significa quello che è stato seminato 4 anni fa e ogni anno si è migliorato con persone, staff. Oggi il Rende si può permettere di avere dei professionisti e gente di elevata esperienza nel calcio che conta, e qui ne abbiamo un esempio anche nel settore giovanile. Quindi significa che credono anche nei giovani, credono in quello che si fa con i giovani per un futuro migliore anche della prima squadra. Staff Michele Bruni, preparatore atletico, Ginobili, Pellegrino, tutta gente che vive di questo mondo da tanti anni e ci mette l'anima e la passione. Prima dell'aspetto economico conta questo. E quando si fa con il cuore, quando il presidente, il primo tifoso, i dirigenti sono sempre lì, una famiglia, si va oltre ogni più lecita previsione. Non sempre è così, però nella stragrande maggioranza paga. Massimo, tu eri al Marco Lorenzo a vedere la gara? No, è l'unica partita che ho... Ci sei sempre. Ho ciccato, stavo... Però ti devo dire che questo Rende, almeno per quanto mi riguarda, non mi sorprende più di tanto. Ha sbagliato, voglio dire, in casa 3 partite, voglio dire, un pochettino sottotono, giocato sottotono, contro Lecce, Catania e contro Cosenza, probabilmente più per un fatto psicologico. Per il resto, voglio dire, l'andamento del Rende è talmente normale che è difficile poter esprimere un giudizio di sorpresa
quando il rende ottiene il risultato o subisce il risultato. Quasi sempre siamo nelle corde della normalità. È che questa squadra diverte e fa divertire, specialmente in casa. Ripeto, ha trovato delle super corazzate come Lecce e Catania, ma per il resto il Rende ha sempre avuto un trend casalingo e anche fuori casa abbastanza costante. Quindi onore e merito a questa squadra, perché i 38 punti che ha in classifica se li è strameritati completamente. Francesco, come diceva Massimo, 38 punti in classifica, il prossimo turno vede il Rende giocare a Catanzaro, in quest'altro derby calabrese. È una classica partita dove non c'è bisogno di dare tensione alla squadra, cioè se io fossi l'allenatore non darei tensioni, perché comunque alla fine è una partita che si carica da sé. Perché giochi contro il Catanzaro, una squadra comunque calabrese, un derby sempre a livello sportivo parliamo, non da tifosi magari che saranno sicuramente perfetti, però è una partita che il Rende è tranquillo, perché comunque alla fine sa quello che deve fare, sa la partita che deve affrontare. Spero che faccia anche il risultato lì a Catanzaro, perché sarebbe molto, molto, ma molto importante. Aldo. Questa partita è un derby, i derby non hanno pronostico, in effetti è sempre difficile vedere, però il Rende in questo momento è una squadra che ha, giustamente come diceva, è una squadra che ha una classifica ottima, per cui sicuramente andrà con uno spirito diverso rispetto al Catanzaro, che sì, ha vinto fuori casa, però ha vinto con l'Akragas, che mi pare una squadra ormai che sta smobilitando, le voci che si circolano sono quelle che sono, quindi, però vincere fuori casa è sempre è difficile, e quindi è un derby dove il Rende si gioca una bella partita, e se dovesse passare anche a Catanzaro si mette a 41 punti, diciamo matematicamente salva, ma ormai non è più, il Rende non è più una sorpresa, il Rende è una realtà di questo campionato. È la squadra che più degli altri ha dimostrato, come diceva il mister, di saperci fare, ha costruito una società, tutto il suo complesso, una catena di Sant'Antonio, e fino ad oggi i risultati sono arrivati. Così si fa calcio. Benissimo. Ascoltiamo le parole del tecnico del Rende, Trocini. Andiamo Enzo con Trocini, grazie. Adesso c'è da dimostrare se siamo capaci o meno di rimanere là sopra, fare le prime. È un nuovo obiettivo, è difficile perché il primo tempo di oggi è emblematico in questo senso. I 35 punti possono generare un rilassamento che ho visto nel primo tempo, che non va bene per niente. Siamo stati fortunati a chiudere in vantaggio il primo tempo, il secondo tempo ragazzi hanno fatto una buona partita, hanno capito nello spogliatoio che così avremmo perso la partita, neanche pareggiato, quindi hanno cambiato registro, sono stati bravi in questo. I ragazzi chiaramente vanno stimolati settimana per settimana, giorno per giorno, sanno che non possono cambiare atteggiamento. Ieri siamo stati in ritiro, in casa, cosa che non facciamo mai. È indicativo del fatto che sicuramente avevamo visto un po' troppo rilassamento, che può anche starci, come diceva giustamente lei, quando si hanno 35 punti in classifica, che però non dobbiamo avere, perché diversamente si farebbe fatica, si farebbe un ultimo scorcio di campionato anonimo, brutto, e non è quello che vogliamo, non è quello che vogliono i ragazzi, non è quello che meritano i ragazzi per il lavoro che fanno tutti i giorni e per il lavoro che stanno facendo dal 14 luglio, non lo merita la società, quindi dobbiamo fare in modo che questo senso di appagamento non avvenga mai, se qualcuno è appagato gioca un altro, insomma. Bene, allora ci dobbiamo fermare per la pubblicità, restate con noi per la terza e ultima parte di Replay, dove parleremo del derby Cosenza-Reggina. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo!
Bentornati con noi per la terza e ultima parte di Replay. Allora, andiamo subito a vedere le immagini di Cosenza Reggina e le commentiamo insieme a tecnico Gagliardi e insieme a Franco. E allora, vai Enzo con questa gara. Ieri ha lasciato un po' l'amaro in bocca, i 4.500, quasi 5.000 del San Vito Marulla. Questo 1-1 non è stata una gran bella partita perché la Reggina praticamente ha usato questo atteggiamento tattico di spezzare le azioni del Cosenza per poi cercare di ripartire, ma così non è stato perché nel primo tempo non è che sia pervenuta la Reggina. Cosenza ha trovato qualche difficoltà per andare appunto in porta e qui c'è un tocco di mano del numero 2 Laezza, per l'arbitro è tutto regolare. Quindi si resta sullo 0-0, c'è il Cosenza con un tiro di Mungo, telefonato, Cucchietti non ha alcun problema a bloccare. Ancora Cosenza in avanti e qui c'è Perez che con un rigore in movimento, servito da Bruccini dalla destra, tira e per un bomber come lui ci sarebbe aspettato sicuramente qualcosa di più, quindi il gol. Non c'è stato il gol e qui c'è praticamente un cross dalla sinistra, respinge la difesa della Reggina e poi c'è Corsi che manda in curva la palla. Eccolo là, Corsi, che è stato autore di numerosi cross dalla destra. Ancora un cross di Corsi, batte e ribatte in aria, arriva Mungo, fanno muro i giocatori della Reggina, cross di Ramos e qui va a terra praticamente Perez, l'arbitro concede il calcio di rigore. C'è stata una spinta di Ferrani su Perez e per l'arbitro è rigore. Ha alzato le mani il giocatore, al più è parso un po' generoso, comunque batte Bruccini e spiazza il portiere Cucchietti. 1-0 per il Cosenza. Ecco qua, questa è la gioia dei giocatori del Cosenza che abbracciano i loro compagni della panchina, si butta Cucchietti alla sua sinistra, la palla invece va dalla parte opposta. Ancora Cosenza in avanti per cercare di chiudere la gara e qui Perez non ci arriva, perché poi ci sono stati dei cambi, sono entrati Bacletta, è entrato Tutino e quindi la Reggina diciamo che è stata forse un tantino più reattiva nel secondo tempo, ma a menare la danza è sempre il Cosenza con un cross dalla sinistra di Mungo. Ancora Perez che cerca la giravolta ma fa muro un giocatore della Reggina. Ancora Cosenza in avanti con Perez che crossa in aria, la palla è preda di un giocatore della Reggina e non arriva in tempo un attaccante del Cosenza e qui c'è il gol, cross di Armeno dalla sinistra, c'è un tacco di Bianchinano e Aziosmanovic d'esterno destro buca la porta del Cosenza. Ecco qua, sentiamo la voce di Gianluca Pasqua che ha commentato la gara per Sport 11. E dov'è un terzino là? Aziosmanovic, cross di Armeno, ex giocatore dell'Ischia, Aziosmanovic, tiro. Il portiere forse la vede con un po' di ritardo, mister. Sentiamo un commento, torniamo in studio, un commento del Poi ci sarà da segnalare soltanto l'espulsione di Pascali. Sì, Pascali poi ne parleremo. Sì, allora mister. Ma se partiamo dal pari della Reggina, sì, partiamo da quello. L'errore parte già al limite dell'area della Reggina perché avevamo palla noi. Se non ricordo male Munco poteva tirare, invece ha appoggiato una palla dietro che l'ha presa l'avversario, che è sempre questo ragazzo della Reggina che ha iniziato l'azione. C'è stato un cambio gioco poi su Armeno, lì la difesa che aveva recuperato si è fatta trascinare, in particolar modo Dorazio ha stretto eccessivamente, dando le spalle, cosa che non deve fare mai. Si è dimenticato dell'avversario che poi ha trovato il gol. Diciamo che è stato alla fine molto benevole nei confronti della Reggina e ha pagato Dazio il Cosenza per aver rinunciato il secondo tempo a creare i presupposti per chiudere la contesa, cosa che deve fare una squadra quando ne ha la possibilità, e ieri il Cosenza ne aveva la possibilità, quindi bisogna fare prima un mea culpa per migliorare, per cercare con umiltà di capire che questo è un campionato dove quando hai la possibilità devi essere bravo, fortunato e crudele nel chiuderla e non tenere in vita una squadra che chiaramente vive di
quello che è il brio della giovinezza, è una squadra giovane, quella della Regina, costruita sul 96, 97, 98, l'autore del gol è un 98, quello che è subentrato Marini è un 98, è una squadra esperta del Cosenza, ne esce con un po' con le ossa rotte, perché non solo un pareggio non rispecchia quelli che sono i veri reali valori in campo, ma addirittura con tanti ammoniti e un espulso, perché cade nella trappola di una squadra più giovane di 4 anni come età media. Quello è un altro neo su cui bisogna lavorare, perché non può una squadra esperta subire così tanto poi nei 20 minuti finali, perché si fa trascinare dall'impeto, da quella che è una diciamo neanche giustificata reazione più sull'agonismo che sui nervi, che su quello che doveva essere invece il gioco. È un peccato, perché questa poteva essere quella prova di maturità finale della squadra che la proiettava laddove deve stare, che sicuramente arriverà, perché alla lunga io ritengo che il Cosenza sarà la quarta forza del campionato, ma che serve secondo me, ed è una fortuna, per capire che ci sono ancora dei miglioramenti da fare nella gestione della gara, di quei momenti topici, ma soprattutto nel cercare di essere un po' più propositivi anche una volta andati in vantaggio, e non permettere a una squadra che ha delle lacune tecniche evidenti di creare un presupposto, perché anche uno può essere letale. Massimo, allora, 36 punti, ottavo posto, 11 gare in cui il Cosenza è riuscito a mantenere l'imbattibilità, però si poteva dare di più probabilmente in quest'ultima gara. C'è molta amarezza, almeno per quanto mi riguarda, perché partiamo dal fatto che è innegabile che un allenatore nel corso della settimana ha tutto il tempo tecnico per decidere quale sarà l'11 da mettere in campo. Ieri personalmente sono rimasto un po' sorpreso, ma non più di tanto, nel senso che io mi ponevo il problema, in effetti, quando Munco sarebbe ritornato a pieno regime, il 3-5-2 era inevitabile che avrebbero dovuto modificarlo mister Brali. Infatti noi giochiamo, ieri abbiamo iniziato con un 3-5-1-1, quindi con l'assenza di 2 punte di ruolo. Onestamente sono rimasto un po' sorpreso del fatto che non avevamo giocatori di velocità, quindi sto parlando di Tutino e di Ocherè, che probabilmente avrebbero potuto dare più spinta per quanto riguarda i nostri avanti. Io sto notando una cosa, io ho rivisto alcune scene, le ho riviste le stesse che ho visto 15 giorni fa contro il Siracusa, cioè noi abbiamo, secondo me, dei problemi di impostazione, nel senso che quando giochiamo a specchio abbiamo sempre molta difficoltà noi quando gestiamo noi la partita a cercare di sbloccare il risultato. È successo contro il Siracusa e si è ripetuto ieri contro la Regina. Io pensavo contro il Siracusa, ma non me ne vogliono assolutamente i tifosi della Regina, io pensavo contro il Siracusa di aver visto forse una delle squadre dotate tecnicamente di meno, ma ieri onestamente sono rimasto sorpreso dalle scarse qualità tecniche dei singoli giocatori. Poi come collettivo probabilmente mister Maurizi troverà la quadratura del cerchio, però onestamente la Regina ieri non è che mi abbia assolutamente soddisfatto. È vero che era un derby, però onestamente il Cosenza, se poi vai a vedere le ultime 4 partite, stiamo parlando di 4 pareggi, e di questi 4 tu sei riuscito ad ottenere come massimo il pareggio. Stiamo parlando contro l'Andria, che dopo di noi ha avuto 3 sconfitte consecutive, stiamo parlando di un Siracusa che, voglio dire, veramente qua a Cosenza ha fatto proprio il nulla. Siamo riusciti ad ottenere un ottimo pareggio, anche se con molto rammarico, a Catania, e ieri probabilmente ci si aspettava qualcosa in più. Ottenere 4 punti su un pacchetto di 12, questo sì, se vai a vedere la sequenza di risultati positivi, sì.
E io sto notando che il Cosenza forse sta tirando un pochettino il fiato, sta avendo difficoltà, mettendo come naturalmente attenuante quando giochi in casa il fatto che il terreno di gioco... C'è pure la Coppa Italia a metà settimana. Sì, però se parliamo del quando giochiamo in casa, anche ieri ha accennato, ma a mio parere ha fatto bene non affondare il coltello mister Braglia per quanto riguarda il terreno di gioco. Vero è che comunque vedo un Cosenza un pochettino monocorda. Sta tirando il fiato. Ma no, intanto c'è una prima anomalia. Ieri ha sostituito 5 giocatori mister Braglia, non è nelle sue corde perché lo ha detto sin dall'inizio, 5 giocatori per me è come se tu volessi snaturare completamente la squadra, ne ha utilizzato 5, forse di una è stata diciamo vincolata per il fatto quella di, quello di Pascali, di Trovato prima e poi naturalmente di Pascali che è stato... Vedo che ci sono sostituzioni di ruolo, cioè il monocorda che dico io è il fatto che non riusciamo a trovare, ad utilizzare un piano B, ma io questo mi limito ai 90 minuti perché poi non lo so nel corso della settimana quali possono esserci le criticità di uno o più giocatori. Vedo che secondo me avevamo una grande chance perché ripeto, abbiamo incontrato Andria, Siracusa, Catania che era in difficoltà e Regina. Avremmo potuto fare un ottimo slancio, purtroppo ora ci ritroviamo di nuovo a guardarci alle spalle per i playoff. Benissimo. Bene, allora Francesco, ti anticipo che Braglia anche in conferenza stampa è tornato a parlare nuovamente del terreno di gioco, lo ha fatto anche Rai Sport evidenziando appunto la cattiva manutenzione probabilmente del manto del San Vito Marulla. Braglia addirittura ha detto giochiamo meglio fuori casa, da una parte del campo non si riesce completamente a giocare, non vuole essere un alibi però ci penalizza molto. Tu da ex giocatore comunque puoi... Penso che il terreno di gioco sia un vantaggio per chi viene fuori casa. Cioè, chi gioca in casa è un vantaggio perché comunque alla fine la squadra che gioca sul proprio terreno e in ottime condizioni ti permette comunque di velocizzare il gioco, magari invece di fare 2 tocchi ne fai uno. Ma salta male, rimbalza male. Infatti devi controllare più volte la palla magari se ti rimbalza male e quindi ha il tempo l'avversario di aggredirti e in più di mettersi subito a posto. Magari se devi partire in contropiede, il contropiede non parte perché magari la palla ti rimbalza male, succede anche questo nel calcio. Quindi penso che la devi controllare. Il terreno penalizzi molto il Cosenza. Io anche, non mi ricordo che partito ho visto che allo stadio San Vito, io mi ricordo quando giocavo io nel San Vito, ma anche l'anno scorso, era un tappeto spettacolare, era uno dei campi più belli d'Italia come terreno di gioco, quindi è un peccato che in questo momento sia così. Aldo, allora, ti faccio una domanda sulla formazione, sull'11 iniziale schierato da mister Braglia. Mungo Perez, ti ha convinto? Ma io su questo onestamente devo dire che mi ha convinto molto sull'analisi che ha fatto. Io onestamente la formazione che ho visto ieri in campo a me non è piaciuta, ma probabilmente io parto da una premessa. Da quando abbiamo fatto dopo la campagna acquisti, i nuovi messi in campo ad oggi non hanno prodotto quello che si pensa, perché sono giocatori di categoria onestamente, però probabilmente ancora non sono riusciti negli ingranaggi di mister Braglia ad inserirsi, perché poi ieri abbiamo visto anche Perez dopo che ha sbagliato quel gol facilissimo, e un bomber come lui non può sbagliare quel gol, si è anche lui smarrito nel gioco. Quindi una formazione ieri che probabilmente io sul fatto del campo da gioco, anche quando abbiamo vinto 5 partite, abbiamo pareggiato tante partite in casa, adesso c'è il problema del campo da gioco. Sì, il campo da gioco, caro serio, Ciccio, Aldo, è serio, il problema. Però il campo da gioco serio non deve assolutamente essere un alibi per dire che ieri la partita l'abbiamo persa per il campo da gioco. Ieri la partita... No, io non ho detto questo. No, lo dico io. Non era riferito a te. Lo dico io. Ieri la partita l'abbiamo pareggiata perché probabilmente il Cosenza non ha fatto la stessa partita non ha fatto il possibile per chiuderla. Che abbiamo visto a Lecce. Probabilmente c'è un po' di stanchezza perché in una settimana hai fatto 3 partite. Ci sono tanti alibi che si possono trovare, ma dire che il problema è
solo il terreno di gioco mi sembra una cosa sulla quale io dissento. Io ieri per esempio ho visto un'altra cosa, Perez da solo davanti non è un giocatore utile per poter portare gol e fare gol al così. Perez ha bisogno di qualcuno che lo supporti. Io non ho visto uno scambio tra i due attaccanti, tra Perez e Mungo, non ho visto assolutamente nessuno scambio. C'è uno scollamento per cui Perez di davanti farà sempre brutte figure se a Perez non si affianca un giocatore che riesce a dialogare con lui. Ieri la regina, onestamente Franco, c'è stata da parte di giocatori della regina scorrettezze continue, il modo di giocare, perdere tempo, buttarsi a terra, ostruzionismo proprio di quello che fanno, si vede in Serie D. Il Cosenza ieri ha pareggiato là perché purtroppo probabilmente alcune cose, se Perez fa quel gol proprio la partita prende un'altra scia, ma Perez non può assolutamente permettersi il lusso, perché è un grande giocatore, di sbagliare quelle palle. Comunque ricordiamo che sì, per tornare a giocare al San Vito Marulla ci vorrà adesso il 14 marzo, quindi per circa 22 giorni il terreno resterà poi aggiungo un'altra cosa, diciamo le responsabilità su questo terreno di gioco in questa maniera io li metterei anche a monte, cominciamo a partire anche dal mese di luglio quando si facevano gli allenamenti sul terreno del San Vito e via dicendo, c'è tutto un discorso da fare. Vabbè, abbiamo già discusso, Aldo, fatto sta che è un campo di patate, purtroppo noi salutiamo gli amici che sono alla manutenzione, che stanno facendo il possibile e l'impossibile. Però purtroppo se non arrivi il mese di marzo e le temperature si alzano non si può fare niente. La realtà è questa, il Cosenza è una squadra tecnica e viene penalizzata dal terreno di gioco. Silvia. Andiamo ad ascoltare le parole del tecnico Braglia nel Sentiamo partita. Noi ci abbiamo provato tutta la partita, non disputando una partita bellissima, facendo anche qualcosa di buono. Abbiamo preso nel gol nell'unico tiro in porta di loro, perché è stato l'unico tiro in porta verso di noi, vuol dire che doveva andare così, al di là che noi abbiamo fatto, in quel frangente lì abbiamo fatto degli errori perché non si permette a nessuno, anche perché i quinti sono 1 contro 1, però si vede che doveva andare così. Quella metà campo non si gioca, purtroppo ritorniamo sempre a dire le solite cose, io non voglio nemmeno più dirle perché mi sono anche stufato. Lì non si può giocare a pallone, batte continuamente male, dalla parte di sotto si può giocare a calcio, infatti qualcosina si vede, però noi ultimamente stiamo facendo meglio fuori casa che in casa e questo ci dovrebbe far riflettere. Le partite le devi chiudere, noi ci abbiamo provato però non siamo stati incisivi, non ci siamo mossi bene, abbiamo sbagliato qualche occasione di troppo. E poi è normale che le partite ti girano e tu pigli gol, tutto qui. E bisogna fare altre cose, specialmente in casa cercheremo di modificare qualcosa e vediamo se poi le cose andranno meglio. Abbiamo sempre provato a vincere, anche nel secondo tempo, non facendo bene, però la palla l'avevamo sempre noi, sarà noi che si attaccava. Gli altri hanno giocato solo di rimessa, gli è andata bene, contenti loro. Andiamo subito, molti spunti. Andiamo però subito ad ascoltare prima Maurizi, tecnico della Regina. Quando si pareggia va tutto bene, quando si pareggia a Cosenza, che veniva dalla vittoria di Lecce in Coppa Italia, vinceva 2-0 a Catania domenica, voglio dire, quindi una squadra in grande salute, grande struttura fisica, grande organizzazione, non possiamo che essere contenti di questo pareggio, anche se, come dicevo prima, dal punto di vista tecnico, proprio la qualità tecnica del possesso palla non è stata delle migliori, ma nessuna delle due squadre. Un punto importante, noi come dico sempre, perché io dico sempre le stesse cose, sono ripetitivo, pure noioso forse, e noi guardiamo di partita in partita, non guardiamo né la salvezza né nulla, quindi adesso da domani si pensa alla settimana di lavoro che ci porterà la partita di domenica con il Trapani, altra grande partita. Io personalmente prediligo un altro tipo di calcio, però non sono, l'ego deve andare da parte e anche prendendomi delle critiche a mio avviso molto ingiuste ho cercato di cambiare struttura della squadra e mentalità, cercando di adattarci a quello che è il calcio di Serie C. Allora, mister Gagliardi, del campo abbiamo già parlato, Braglia dice che bisogna cambiare qualcosina, soprattutto in casa, probabilmente anche in attacco. No, principalmente in attacco, secondo me.
io ho già fatto una considerazione e adesso mi ripeto. Innanzitutto il campo non deve essere... Ripetita Juventus sed siccand, dicevano i latini. Sì, nel senso che ne ho parlato già ieri sera, stamattina. Ma non con noi, però. No. Parto da un dato di fatto. Il Cosenza ha fatto una medesima prestazione con risultati uguali già precedentemente con il Fondi, con la Sicola Leonzio, bravo, a Catania, con il Siracusa, tutte squadre che si sono messe comunque nelle stesse condizioni del Cosenza, e il Cosenza non ha trovato alternative dal punto di vista del gioco. Probabilmente adesso mister Braglia penserà a un'alternativa che ce l'ha nelle corde, ce l'ha nella rosa. Detto questo, anche ieri, se ci mettiamo due squadre in una metà campo, è chiaro che con la difficoltà del terreno, eccetera, eccetera, gli spazi fai difficoltà a trovarli. Se 3-5-2 significa avere 8 giocatori nella zona centrale del campo, il mungo della situazione, secondo me, resta un pesce fuor d'acqua, perché non trova spazi. Il Perez diventa difficilmente raggiungibile se non dagli esterni. Con gli esterni che noi abbiamo, perché sia a sinistra con Ramos e Dorazzi hanno un piede educato. Ramos mi è piaciuto. Corsi riesce, come abbiamo visto più delle volte, ad arrivare. È chiaro che c'è bisogno di più presenza in area, non dal punto di vista numerico, ma anche di quella fisicità e di quella cattiveria. Prendiamo esempio dalla grande Atalanta del mister Gasperini, no? Quando arriva Cristante da dietro, quando arriva De Ron, insomma, ci vogliono delle incursioni da dietro che sono necessarie per riempire l'area e far male all'avversario. Ieri è mancato, perché il primo tempo posso capire la gestione, il giro palla, anche se lento, anche se scolastico, anche se fatto senza quella giusta intensità, per creare quei fastidi che a qualsiasi squadra che si chiude fai difficoltà a penetrare e devi dare velocità. Dici, ma io poi ho il problema del campo. Benissimo, le alternative sono sugli esterni, perché sugli esterni bene o male si può giocare sempre e devi necessariamente individuare questa possibilità come sbocco dell'azione. Però la partita alla fine l'hai sbloccata. Allora la domanda è un'altra: come mai 20 minuti del nulla? Perché noi abbiamo assistito 20 minuti sinceramente del nulla, dove le uniche annotazioni Braglia lo ha detto, sono stati i cambi fatti per il Cosenza di Dorazio per Ramos, ahimè, e per la Regina quel ragazzino Marino che ha preso il posto. Che non mi è dispiaciuto. Assolutamente no, ha dato vivacità. È cambiata la partita con Marino. E ha messo Castiglia laddove doveva stare, in cabina di regia, con la sedia, la cravatta stava bene lì. Però abbiamo dovuto prendere lo schiaffo, poi abbiamo reagito sui nervi, abbiamo creato, abbiamo distrutto, abbiamo preso ammonizione, abbiamo preso un'espulsione e allora dobbiamo fare il mea culpa. Io sono non su quello che si doveva essere fatto, ma quello che dobbiamo fare per evitare che si ripetano questi. Bene, andiamo a vedere il prossimo turno? Sì. Andiamo a vedere il prossimo turno. Allora, Bisceglie Agragas, Casertana Cosenza, che si giocherà domenica alle 16:30. Catanzaro Rende, Lecce Juve Stabia, Paganese Fidelissandria, Fondi Matera, Regina Trapani, Sicula Leonzio Francavilla, Siracusa Monopoli. Allora, 30 secondi a testa ai nostri ospiti per un pronostico su Casertana Cosenza e Catanzaro Rende. Ricordiamo che riposa il Catania. Casertana Cosenza, come sempre, è una partita dell'amicizia, quindi diviene scontato dire X, visto anche la vittoria fatta fuori casa. 5 pareggi consecutivi. Ma non è che me lo auguro, No, parliamo di pronostico. Può uscire la vittoria, può uscire la sconfitta. Esatto. Purtroppo nei 90 minuti Ciccio Modesto ci può dire tante poi c'è cose. PIN, c'è qualche ex, quindi magari... C'è Forte del Rende tra i pali, che è un grande portiere. E Catanzaro Rende? Catanzaro Rende mi auguro un X2. Massimo? Squadra che vince fuori casa perde in casa. Buttiamola così. Ti riferisci alla Casertana? Certo. Ci mancherà Ciccio De Rose, che è squalificato. E per il resto penso che sarà una giornata interlocutoria, non prevedo dei grandi movimenti. Per quanto riguarda Catanzaro Rende,
partita da tripla, veramente, ormai questo Catanzaro non sai più, io mi ripeto, diventa difficile collocarlo. Il Rende fuori casa è una brutta gatta da pelare, non è facile da affrontare come squadra. Francesco? Io do 2-2. Benissimo. Vittoria e vittoria. Vittoria e vittoria di Rende e Cosenza. Aldo? Ma io, secondo quello che ha detto Braglia, che secondo Braglia noi giochiamo, ed è vero che giochiamo meglio fuori casa, mi auguro che a Caserta facciamo un 2, perché poi se non dovesse essere così, adesso la classifica del Cosenza non è più una bella classifica, siamo all'8° posto, quelli di sotto stanno per arrivare, quindi mi auguro che a Caserta si facciano i 3 punti, altrimenti poi stiamo poi dobbiamo riposare, e c'è tutto un discorso, questo pareggio con la Regina ha complicato un pochino le cose del Cosenza. Catanzaro Rende, mi auguro che vinca il Rende. Certamente. Franco? No, io sarò brevissimo, il Cosenza ci arriva un po' sui nervi, il Rende è molto più tranquillo, quindi affronterà il derby in maniera con la mente libera, il Cosenza invece ha necessità di riprendere la corsa. Tutto qua. Allora, lunedì 26 febbraio, in occasione della riunione tecnica sezionale degli arbitri che si svolge settimanalmente allo Stadio San Vito, ricordiamo nella sezione degli arbitri al Gate 3, sono stati invitati il presidente del Cosenza Calcio Eugenio Guarasso e il sindaco della città Mario Occhiuto. Uno, per far conoscere la realtà associativa degli arbitri, è un modo anche per aggregare le varie componenti della città. Durante l'occasione verranno consegnate anche dei riconoscimenti e ovviamente è un bel evento, Franco, a cui noi anche saremo presenti. Noi andremo sicuramente, seguiremo sicuramente questo evento degli arbitri, ringraziamo il presidente Franco Scarcelli, grazie per l'invito. Allora, andiamo a salutare gli ospiti che sono stati oggi con noi, il tecnico Gianluca Gagliardi. Grazie a voi, buonasera. Massimo Mitidieri. Buon pomeriggio, buonasera. Per il Rende Francesco Modesto. Grazie e buonasera. E il nostro amico Aldo Cennamo. Grazie a tutti, grazie. Noi, Franco, torniamo questa volta lunedì prossimo. Finalmente di lunedì, sempre alle 15, sempre su Teleuropa Network. Grazie a tutti di essere stati con noi e buona serata. Arrivederci. Cerca Teleuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo!